Bella Sai è figlia della dolce barezza siciliana, un rosso fragrante dal cuore di Frappato, una delle più antiche varietà di vitigni siciliani che trova la sua massima espressione nei territori della Doc Vittoria. Vittoria è un'incantevole città della Sicilia sudorientale circondata dalle surreggianti campagne, dove sono localizzati i 36 ettari di vigneti da una fugata. I suoi terreni sono tenenti al sabbioso, inframmezzati da tuffi calcarei e suoli di medio impasto. La campagna semicolinare di Vittoria gode di un clima caldo mediterraneo, mitigato dalla brezza narina, con una pievosità media annua di circa 430 millimetri. Dal colore rubino a riflessi violacei, Bella Sai offre intense note floreali di violetta e rosa, con sentori fruttati di lampone e fragola. In bocca è fresco e fragrante, grazie al morbido tannino. Bella Sai è un insolito rosso, da provare fresco, in calici di media grandezza. Ottimo con salumi e zuppe di pesce, ma altrettanto sorprendente con sushi di tonno e club sandwich.